mi piaci silenziosa perché sei come assente mi senti da lontano e la mia voce non ti tocca par quasi che i tuoi occhi siano volati via ed è come se un bacio ti chiudesse la bocca tutte le cose sono colme della mia anima e tu da loro emergi colma d'anima mia farfalla di sogno assomiglia alla mia anima ed assomiglia alla parola malinconia mi piaci silenziosa quando sembri distante e sembri lamentarti titubante farfalla e mi senti da lontano e la mia voce non ti arriva lascia allora che il tuo silenzio sia il mio silenzio stesso lascia che il tuo silenzio sia anche il mio parlarti lucido come fiamma semplice come anello tu sei come la notte taciturna e stellata di stella è il tuo silenzio così lontano e semplice mi piaci silenziosa perché sei come assente distante e dolorosa come se fossi morta basta allora un sorriso una parola basta e sono lieto lieto che questo non sia vero